non ci può succedere questo valentina accettiamolo è successo e ci è piaciuto ti amo vale fermati si lo so lo so sto con ulisse lui è il tuo migliore amico lo so ulisse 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 povero ulisse non capisco perché abbia sentito tanta voglia di darti un bacio lo volevo anch'io anch'io volevo tanto darti un bacio era la cosa che volevo più al mondo no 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 io sono venuto qui proprio per parlarti di questo perché non accadesse e alla fine alla fine l'amore è più forte dobbiamo accettarlo no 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 vale io non lo posso accettare non possiamo fare questo ulisse mi sento male mi sento un traditore e allora che facciamo non lo so ma ne ho la minima idea